Sì, benvenuti a Cagliari. E cos'è che amiamo di più della nostra città? Il sole e le auto scoperte. E soprattutto poterle guidare a capota aperta anche a dicembre. E per poter soddisfare il mio desiderio, Fiat, o meglio il gruppo FCA, mi ha mandato in prova la 124 Spider che ora posso sfoggiare in queste meravigliose curve della costa orientale della Sardegna. È costruita sulla stessa piattaforma della Mazda MX-5, considerata una delle Spider più belle al mondo. Ma questa 124 Spider ha un cuore tutto italiano. Un autentico oggetto del desiderio per gli amanti delle belle auto. La 124 Spider è davvero intrigante, forme che automaticamente riportano alla mente il design dell'icona degli anni 60, un salottino chic con volante in pelle e una plancia degna di un jet privato. Sotto il cofano ho a disposizione i 140 cavalli di questo 1.4 multi-air turbo di casa Fiat, a differenza delle due unità aspirate della cugina giapponese. Bella da vedere, ma soprattutto esaltante da guidare, come hanno dimostrato i nostri test lungo le strade della Sardegna. Padrona assoluta della strada, lungo il tortuoso percorso che da Cagliari porta al paradiso delle vacanze di Villa Simius, attraverso un panorama mozzafiato, le impegnative curve a gomito e i ripidi tornanti sembrano tracciati apposta per esaltare la meccanica raffinata e le sospensioni della 124 Spider, che nella nostra prova ha divorato la strada con grande disinvoltura, confermando le sue doti di sportiva pura. A distanza di 50 anni viene così riproposta in chiave moderna la mitica 124 Spider, con l'originale abitacolo a due posti, capot in tela e trazione posteriore. Rispetto alla MX-5, questa 124 Spider risulta più lunga di 13 cm e dalle linee più morbide. Rimane invariato lo schema meccanico con motore anteriore longitudinale arretrato e, come detto, con la trazione posteriore. E sì, è davvero assicurato con una posizione di guida bassa e raccolta che a tratti evoca sensazioni da Formula 1. Lo sterzo è preciso, immediate le risposte del cambio manuale a serrapporti dalla leva corta. Da guidare è leggera e ben bilanciata, e nonostante questo carattere grintoso devo ammettere che è comoda da guidare anche nell'utilizzo cittadino. Questo 1.4 multi-air ha un'ottima coppia e risponde bene, infatti sentite come fa sentire la sua grinta sia dai bassi regimi. Nella lungo invece perde un po' di brio. È un propulsore tutto italiano che scarica a terra tutti i cavalli a 5.000 giri e una coppia massima di 240 Nm a 2.250 giri. Un motore prestigioso che ci consente di raggiungere 215 km/h e scattare da fermi a 100 in 7 secondi e 5. Durante la nostra prova abbiamo riscontrato consumi interessanti, 6 litri e mezzo di benzina nel percorso combinato, poco più di 5 litri nell'extraurbano e 8 litri e mezzo in città. Sommato le prestazioni sono ottimali grazie al rapporto tra peso e potenza, e al volante della 124 Spider il divertimento è assicurato. Si può avere infatti anche l'impianto audio digitale con display touchscreen da 7 pollici multimedia, persino 9 altoparlanti per regalare un'ottima qualità del suono anche quando si viaggia a capota aperta. E poi proiettori full LED, sistema Adaptive Front Light System che orienta il fascio luminoso in base alla velocità e al raggio della curva, sensori pioggia, sistemi di sicurezza al top.
Fortunatamente per la nostra prova abbiamo avuto in dotazione la versione top di gamma lusso, che sfoggia sedili in pelle, climatizzatore automatico, sensori di parcheggio, cerchi in lega da 17 pollici e doppio scarico cromato. Tutto questo a poco meno di 30.000 euro.